Nuvolari Lo ai male, compiottino inuvolari Bantins ma alla pronto ai mali Il suo sguardo è di un falco per i figli I suoi muscoli sono muscoli eccezionali Chiché è il putta forget Chiché che schia Gli uccelli nell'aria perdono l'ali quando passano volari Quando corrano volari mette paura perché il motore è veloce In battaglia il uccelli volari Gli alberi della strada ci stiscono sulla piana Sui muri facci di bottiglia ci scioglano come bottiglia Tutta la pavere è spazzata via Quando corrano volari quando passano volari La gente arriva in mucca si stende sui prati Quando corrano volari quando passano volari La gente aspetta il suo arrivo per ore e ore E finalmente quando sente il rumore salva in piedi Perché ci vanno tutte le cose a metterle in macchina